C'è chi arriva di caldo, che è sempre puntuale, chi vuole dormire, che adora studiare. Noi siamo entusiasti, a volte un po' troppo, per farci star zitti, ci vuole un cerotto, ma che ne sai. Si canta canzoni, si studia e si gioca, si leggono libri, il cuore si vuota, diventiamo scienziati, artisti ed attori. A volte anche atleti, di tutti i colori, ma che ne sai, se a scuola non ci vai. Una vita che è fuori, a questi studi e si vuole, so che volte si sbaglia, ma è ovvio, nessuno ci vuole. Abbiamo un pregio di fè, siamo un cuore diverso, anche se non le suonano morire. Nessuno ci dice se dai sei fuori, sei fuori, sei fuori, sei fuori. Grazie. Grazie. Grazie.